Le grandi opere, come ad esempio la TAV, ma non solo, rappresentano un autentico volano per la filiera delle costruzioni. Secondo una stima di ANCE Veneto, nella nostra regione sono previsti investimenti per 3,6 miliardi di euro solo per le riqualificazioni dei sottoservizi, cui si potrebbero aggiungere fino a 6 miliardi di investimenti nelle riqualificazioni degli edifici privati. Anche per questo il comparto delle costruzioni e delle infrastrutture è alla costante ricerca di personale qualificato. ESEV CPT, la scuola edile di Verona, grazie al Fondo per lo Sviluppo e la Coesione e la Regione Veneto, ha dato vita a un corso di Work Experience che permette di diventare operatore delle macchine di movimento terra e imparare a guidare le Formula 1 del settore, ruspe o escavatori, macchine di ogni tipo e dimensione. E sarà un lavoro legato proprio al movimento terra, ai sottoservizi della costruzione, ad esempio delle nuove linee di alta velocità e quindi un lavoro legato all'utilizzo di macchine importanti dal punto di vista tecnologico, geolocalizzate e quindi con la richiesta di una professionalità molto importante. Tenete conto che per acquisire una professionalità forte nell'ambito del movimento terra possono essere necessari anche svariati anni di esperienza sul campo. Il corso è gratuito e rivolto a persone disoccupate iscritte a un centro per l'impiego di ambo i sessi con età tra i 30 e i 45 anni e con l'obbligo scolastico assolto. I posti a disposizione sono 12 e i candidati devono essere residenti o domiciliati in Veneto. Partner della Work Experience 2 aziende primarie del settore costruzioni, Italbeton e Ferro SRL. Il corso si tiene nella zona di Legnago, sede per cui saranno selezionati 6 candidati, e nella zona del lago di Garda, in cui saranno selezionati gli altri 6. In questo momento il problema maggiore che stiamo rilevando è che c'è stato nel contempo a livello mondiale un salto tecnologico che ha portato queste macchine all'avanguardia. Facciamo un esempio, oggi potremmo dire che fino a 15 anni fa entravi in una 500, oggi entri in una Ferrari. Di conseguenza dobbiamo avere delle persone che siano in grado di cogliere le peculiarità di questi mezzi e siano capaci di utilizzarle per poter ottenere il massimo beneficio poi da parte dell'impresa stessa. Fine ultimo di questo progetto e di tutti i progetti che portiamo avanti con ESEV è l'inserimento nel mondo del lavoro, cioè non è una formazione fine a se stessa, è una formazione finalizzata al mondo del lavoro e quindi c'è una vicinanza stretta con le imprese di costruzioni, le quali abbracciano e abbracceranno le persone formate per tirarle dentro in quello che è l'avventura delle costruzioni, quindi la vicinanza è stretta.